Noi siamo delle gruppe da birra, non spaventatevi di paura, ascoltate la voce della vera verità. Delle gruppe da birra, non ci fermereteci mai, allibiratidi. Per chi noi ci incertiamo sulla frequenza di questa televisione, non vi apprigiona. Dopo è stata la visione che vi arriva a bocce. Viva delle gruppe da birra, la voce della vera verità. Viva! C'è la verità! C'è la verità! C'è la verità! Non me rossicreto quattro! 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 Manicura! Ladra! Manu! Killu! Ladru! Manu! Killautu! Manu! Ladru! Manu! Manu! Ha un costitchio pulvano e fedoguiva! Ladru! Manu! Fedicura! Ladru! Manu! Presidento Napolitano! Fruttaiolo, abbi paura, arridacci la verdura. Fruttaiolo, abbi paura, arridacci la verdura. Fruttaiolo, che c'è tu l'occhio, tu recano il fiducio. Fruttaiolo, abbi paura, arridacci la verdura, non ti mettere paura.